Glorie a Patria e a Filho e a Spirito e a Sancto, si poterà te in principio e nuca e sempre e in secola e secolorum, amén. Glorie a Patria e a Filho e a Spirito e Sancto, si poterà te in principio e nuca e sempre e in secola e secolorum, amén. Profiteri Botefuntis, Rechim Eterno, Dona e Domenico, e tu per te tua luce a te iso, Rechiechan t'in pace, amén. Sì in nome Domini benedictum, Aiutoio nostro in nome Domini. E tu per te, l'Om e Terra. Glorie a te, Omnipoteus, Pater e Filho e Spirito Sancto. Amén. Sempre viva il Papa! Francesco! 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 Cari fratelli e sorelle, rivolgo il mio saluto a tutti voi, romani e pellegrini. Saluto in particolare la comunità Grazie!